Sì, Gurt è stato qui, ma ora non c'è più. Dove l'ha portato, Fulke? Questo è sangue di Sigurd. Ancora fresco. Sì, Sì, Sì. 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 Sì, Sì. Sì, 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 Sì. Sì, Sì. Sì, Sì. Sì, Sì, Sì. Sì, Sì, Sì. Sì, Sì. Sì, Sì, Sì. Sì. Sì, Sì. Sì, Sì. Sì, Sì. Sì, Sì. Sì. Sì, Sì. Sì, Sì. Sì, Sì, Sì. Sì. Sì, Sì. Sì, Sì. Sì, Sì, Sì. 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 Sì, Sì. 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 Sì, Sì. Sì. Sì, Sì. Sì. Sì, Sì. Sì, Sì. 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 Sì, Sì. Sì, Sì. Sì. Sì, Sì. Sì, Sì. Sì. Sì, Sì. Sì, Sì. Sì, Sì. Sì. Sì, Sì. Sì, Sì. Sì, Sì. Sì, Sì. Sì.